Ave Maria, grazie appena, domino steco, un pildo sereno, per te tre svegli stori, venga. O Regina degli Angeli, o Maria, cadorni il celco tuoi lieti sembianti, i stelle in mar dirizzi naviganti, apporti segno di diritta via, per la gloria ove sei, Vergine Pia. Ti prego guardi a mia miseripianti, incriscati di me, tomi davanti l'insidia di colui che mi travia. Io spero in te e ho sempre sperato, vagliami il lungo amore e la reverente, il qual ti porto e ho sempre portato. Dirizza il mio cammin, fammi possente di divenire ancor dal destro lato del tuo figliuolo, fra la beata gente. Omino steco, un pildo sereno, Ave Maria, grazie appena, Omino steco, un pildo sereno.